Musica Parte, calcio d'inizio per la nazionale gaming Che serve Frattino, chiuso bene la palla che resta lì, c'è il portiere, Marco Pantabetto Alla finca, serve Crispo che si gira, parla Maui, su esterno Pirro, Maui decide di seguire Frattino Che protegge bene, bravo a girarsi, grande che giura Ora, Sergio Cliff, campo aperto, si accentra il tiro fuori Si riparte dal basso Attenzione La palla che resta lì Calentine E' un'altra la nazionale gamers La prima nostra c'è il passo di vantaggio Ora Pirro Maurico, campo aperto, proprio passo, si accentra, Pirro ancora Sergio Cliff Ragazzi, ragazzi, ragazzi Capolunghi, con il fisico, è un gol, c'è attaccante da numero 9, Capolunghi Un'altra volta lui Alla per Zacchino, in fascia, scarta 1, fermato da Crispo Grazie Nuovo libero Si trova Sato Vesto Grazie Mario Vibers che ci prova Possessi operare top Buona Salta di nuovo Va sul fogo Probabilmente nei mezzo C'è bene però Che muraglia C'è la prova di partenza Lanza di credo Sergio Cliff Che ruba il pallone con Capolunghi Sergio Cliff Allarga per Frattino il tiro Che lotto di nuovo ha passato Dai ragazzi Dai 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 Brava in presa Gas dentro Alta Riesce a controllare Anzi no, la salva Sul fondo Attacca l'uomo Laggiù È rigore dice Arbitrino È rigore Protesta da parte nazionali credito Arbitrino però non ha fuori Attenzione per Paoli Attenzione Zacchigno Bene lo provoca Bene lo provoca il pallonello Ora Zacchigno Che tira E spiaggia bene 2-2 Paoli Le controlla con tutta calma Ora lancia per Capolunghi Sempre insidiosi in attacco Grande controllo Prova il pallone dentro Dove le resta lì Ora Frattino Si accetta Ora Pirlo Che tiene il pallone Riappe dall'altra parte Per Sergio Cruz Che è tutta l'uomo Ancora Sergio Cruz Prova il Pirlo Brurato Palla che resta a Pirlo Prova il Sergio Cruz Palla in mezzo Palla in mezzo Uscita attenzione Palpino Campolunghi Che resta giù Ma hai coperto un gol Gli sforzi sono stati ricordati E' una bella finale E' un salto E' un salto In mezzo C'è parte Zorso distress Zorso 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 Stacca Zorso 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 Questa giornata è una riparte Sergio Cruz che punta l'uomo, sterzata, che è mezzo per frattino però, anche prima gente, falta bet, i quartieri si stanno deliziati in questa partita. Chiuso bene, attenzione la ripartenza Sergio Cruz, Sergio Cruz, c'è campo lungo in mezzo, lo serve, chiuso benissimo la palla che resta lì. Avanza e cambia gioco. Ora i gamers sull'esterno, prova la sterzata, la mette in mezzo. Vincolo, fintolo, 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 fintolo. Gran gol di Soddy, entra in campo e segna subito. Fintolo con calma, ora vado a Pirlo. Si inserisce campo lunghi, però c'è Prattino, ho trovato Prattino, che prova il tiro, grande parata del portiere. Ancredito Prattino, ora appare la Stanici, prova Sergio Cruz. Prattino prende il pallone, sull'esterno, punta l'uomo, Prattino, Prattino, Prattino contro due, non riesce a passare, guarda che rimane i gamers, non lascia ripartire, Zachigno. Un po' di confusione in campo, un po' di confusione in campo, riesce a prendere la Prattino, che la dà dentro per Campolunghi, che la tocca, è sempre lui, Andy, ground, Campolunghi. 3 e 3, un'altra cicletta. Sta per Campolunghi, caldissimo. Non uno, ventue pari. Sergio Cruz, che va a calma. Puntano, va a puntare l'uomo, si accetta Sergio Cruz, è andata Campolunghi. E sono quattro. Sa se questo gol mette fine alla partita. Andiamo per Tachigno, andiamo per Tachigno. Andiamo per Tachigno, andiamo per Tachigno. Andiamo per Tachigno. Accorcio Tachigno. E ma quanto va a capire? Accorcio alla fine. 1 e 2 tra i due. Tachigno provava ad accentrarsi. Tira. Vai in mezzo. Da fuori. Tira. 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 5 e 5. Che partita. Mi sa come risponderanno il Pietro. Sardegu Cruz, inserimento, attenzione Sergio Cruz. Sergio Cruz, Sergio Cruz, Sergio Cruz. Santo Ruovo, Sergio Cruz, accettate, Grandino di Laverza. Finisce così e saranno canci di vigore. Diccio a vetrino. A sì. Partito Tachigno. Palo, la persona sopra mente su Zacchigno, che bene, se la ride, frattino sul dischetto. Tiro, rette, spiazzato il preso, dobbiamo guardarlo. Parte. Spiazzato, rigore. Fate se a giù. Guardia, guardia, guardia. Nell'angolino. Pio, c'è il bene, c'è il bene. La porra dice tutto semplice, tutto facile. Anche le migliori condizioni. Sempre sul dischetto. Pio, spiazzato il preso. Con non c'è la scontacolità. Resulta. Campolunghi. L'ho perso. Pio, spiazza Fene. Ancora vivi. Maui sul dischetto. Dischetto è una stagione. Dai. Incintato Maui. Potremmo mettere figlie. Ma te Maui. Tiro. Finisce la finale finale. Vincontro a Gretos. Vanno a vestitare. Con i loro sostenitori. Grazie a tutti. Un applauso a tutti. Un applauso. Grazie a tutti. Bravi. Bello di un priplete. Complimenti di Gretos. Niente, non sapevamo. Niente profumo. Ecco Zacchino. Ha sentito la pressione.